Forse una belva feroce, una belva crudele. Ma Brandelli sarebbe la veste. Nulla. Un anello? L'avremmo trovato. Nel bosco ombroso non ha perduto che il rosso sulle gote, l'anima soltanto. Coi sussurri del bosco si è stordita, con le chiacchiere delle verdi fronde. Per me di frutti si è imbottita, non previsti dalle scienze. Per me di fiori si è stordita, per silenziali sconosciuti. Per me è stanca la regina, senza le labbra del re. Martella la fronte, che ustione le gote, smorzate l'ustione, cessate il dolore. Di continuo si dimena, di continuo si tormenta. Non darti più pena, non darti più affanno. In vano ogni tuo sforzo, contro il fato, prossimo il momento del ritorno del re. L'anima ovunque duole, invoca il re, reclama il re, è in viaggio, è in arrivo, il re dal mare. No, dal bosco, più vicino il cavallo, il galoppo, più basso il terribile mirto, scorza, spaccati, succo, stilla. Colpi del cuore nel petto alterato, quel cavallo, poveretta, ce l'hai nel costato. Un giorno storto forse, siamo salpate da Atene a Trezene, città di tre mari. Un giorno storto forse siamo arrivate, guai a offrire voti agli dèi degli altri. Ma quale obbligo avevamo? Chi ci ha imposto il dovere di venire a Trezene? Il figlio ad Atene ogni tanto poteva farsi vedere, qui tre mali, là mezzo male, vabbè, non c'era latte di gallina, ma gli dèi, quelli del tuo focolare, nel bosco un alto ramo, sul ramo un grosso frutto, vacilla il frutto, si piega il ramo. Colpi del cuore nel petto alterato, ramo e cavallo nella testa, perché scricchia il ramo? E cavallo di che? E frutto di che? Dei suoi pensieri è frutto. E cavallo di che? Delira! Sfreccerai a briglia sciolta! Mi inchinerò a te dal ramo! Per quel ramo il frutto è grosso! Grosso frutto per lui! L'angoscia! È il tuo cervello che genera il ramo. Ragione contro passione, una metà contro l'altra. Fusto dal midollo malato, vecchia la canzone, un vecchio ritornello, tace il galoppo, precipita il frutto. Perché siete tutte qui intorno? Dove sono? Chi sono? Cosa sono? Perché vi avvolge un tale sconforto? Chi sono? Cosa sono? Di chi sono? Perché i capelli sono scomposti? Non trova decoro chi posa, non trova. Perché le vesti quasi scomparse? Nessuna gobba, nessuna vergogna. Ma voi, sorelle, siete pallide come non mai. Siamo state tutta la notte a terminare, regalando per te, per il tuo palpitare. Lo cuoce la febbre, non ho detto niente. Non poche sciocchezze. Ho fatto il nome di qualcuno? Da quando in qua le oche tacciono? Hai parlato di non si sa che? Un oscuro pensiero, un oscuro segreto. Hai invocato non si sa che? L'acqua scorre, vallo a pesare. Chissà chi, chissà che. Certo, un male strano. No, ancestrale. Più vecchio di te e me. Noi abbiamo vita breve. Non cambia col passare vere, inizia prima della nascita. Non è dolore di orfanezza, ma di gravidanza. E senza la razza umana sparirebbe in un istante. Non sarebbe mai neanche nata se dal cielo non fosse scoccata una certa freccia. Comunque, tra poco saprete. Per ora andate, spensierate. Io invece ninnerò la regina. Con la nenia ninna nanna, conchiglietta in fondo al mare. Va meglio, bambina? Va meglio, bambina? Da lontano, dal passato inizierò.
miserande donne della vostra stirpe, così tutte voi avrete fama in futuro. Pasife amava un mostro, disamorata del re amava l'animale. Sei o non sei figlia sua, sangue materno del male. Addio il tuo consorte attuale concesse Arianna nel sonno. Ad Arianna due volte sei sorella, per letto e per grembo di nozze. Col Dio soltanto ha scelto diverso, non ha prescelto il Dio, ma il corpo, per lei passione, per te invece orrore. Figlie di una madre sola, spose di un uomo solo, miseranda prole di Pasife, ma corre, diresti un vecchio, niente fronzoli né rigiri. Fai tra, tu sei felice. Senza una pecora può vivere un pastore, ma senza un pastore, cos'è? Fedra potrebbe essere tuo padre, invece marito si fa chiamare. Senza edera si ingrossa la quercia, morte allo stelo dell'edera. Fedra, lui non ti sta a cuore, balia, io l'uomo. Ecco a crescervi, che bel risultato. Una bella trovata di un vecchio innamorata, che sentono le orecchie. È mio marito oppure no? Sgretolatevi, mie fragili ossa. Non è mica mia cara, tuo soltanto, per Arianna. Oh, mangiati le mani, per Antiope oggi, per Fedra domani poi, che bel risultato. Il nero sangue di Pasife, il penitente, in acqua si è mutato. Che razza di felicità ti aspetta col marito, per di più vedovo di tua sorella? Dicono a destra e a manca, col vedovo sconsolato di una dea, perché Fedra, lui è tuttora suo, di Arianna. Interroga di nuovo il signore, ancora vedovo, col piccioncino in un bosco sperduto, non ti ficcava se gli servivi. Fedra, lui non è un vero marito. Balia, io sono sua moglie e cessa i tuoi sciocchi discorsi. Che delizia sentire che l'ami, è una serva, custodisce il focolare. Cosa amo, ecco come ami. In 10 anni di matrimonio sarà chiaro come mai, perché, per cosa ami, allora? Prima cosa, è valente. Né pesce senza pinne, né uccello senza penne. E non esiste marito senza valore. Poi? Poi i passanti si intrattiene, senza cerimonie. Cortese, sai con chi? La seconda, poi la terza. È generoso. Non è un marito, è un tesoro. Valente, dice, e amabile. Cos'altro ancora? Ti giace accanto lo stesso, parola mia, solo un tantino più nuovo. Poi rispetta che è lontano. Che importa il che cosa, per cosa, perché? Va al sodo. Forse è semplicità, cosette per l'amore. Allora che cosa, per cosa? Non è forse la canizie di tese o saggezza? Ti dico, va a nodo, il tuo pettine è spuntato. Saggio, cos'altro ancora? Con clemenza guarda i vinti. Tutto qui? Semplicemente è mio marito. Che giusta parolina ha spremuto la bocca. È tutto? Trilla sempre un cardellino nel giardino, e me? Più niente parlerò io, prima sferzata. Per Teseo è invecchiato, con un ragno, Fedra, ti hanno accoppiata, perché non pensassi, perché non di un vecchio ti vendichi. Verso di lui non hai colpa alcuna, in casa del coniuge sei venuta come ultima moglie, come terza moglie, ancora giovane sulla soglia, due mogli ti hanno accolto, mogli non di questa terra, ancora giovane nella casa ti hanno portato, vivi, sii felice, ancora giovane due mogli per mano ti hanno portato, le notti e i giorni tuoi, Fedra, sono la loro ombra e sul talamo il loro velo tenebroso. A te, alla terza, le due mogli bisbigliano all'orecchio, i piatti scappano dalle mani e lo sguardo dell'amazzone intenso. E non guardare dalla finestra, l'intera corte, la casa intera ti fissa coi loro occhi, la fiamma del camino vacilla e il soffio di Arianna, il cuore loro è ferato, il posto loro è sacro,
ancora giovani, due mogli allo stige ti hanno maritata. Porti alle labbra la tazza. Pesa il mestolo di Arianna, i grappoli d'uva, lacrime di Antiope di Arianna. Stacchi dalle labbra la tazza. Il gusto dell'amazzone, amaro, lo stesso della bocca di Teseo. Sì, amareggiato. Che cosa ti rimane? Secco d'olio il lucernino? Il segno di Arianna, segreto, asfissianti le pareti, ammuffite, ancora giovane due mogli, il tuo grembo hanno maledetto. Come a letto ti coricavi, tale quale ti alzi, da moglie misera, da moglie inutile, due mogli, due serpi, cosa dico, Fedra? La cinta ancora oggi non è tesa, opera delle mani dell'amazzone. Su una sponda paludosa ti sei radicata, di una gelida forma agghiacciante, delle spalle loro il fianco, il letto nuziale stregato. Non celarti dietro ai panni! Fornicazione, ti dico, le nozze senza figli. Se ne avessi gioirei, senza non mi contristo. Che tenerezza non ha dato di questa, di prole, non è degno. Prolificate amando, ecco la legge, il vostro comando. La moglie onori il marito, poco per un matrimonio riuscito. Come inutile moglie infruttuosa, ho sentito, per favore, giusto? Già da tanto avrei dovuto ascoltare. Ami tuo marito quasi fosse rubato. Da dove allora quelle gote infozzate? Dal fatto che... Menzogna! Dal fatto che menti a me, a te, a lui, al mondo. Ti ho cresciuta a questo petto, inutili tra noi tanti discorsi. Capisco, intuisco, vedo, sento tutto dei tuoi tormenti il peso. Cinque volte più di quel che sai, intuisci, vedi, senti, vuoi capire. Nel vivo balia è come un tarlo rodi. Brami, vuoi, osi, puoi capire. Nel vivo balia.